Se c'è una cosa che erogico nella mia vita è non poter andare al comico, santo Dio, il comico non è una roba, cioè, è una roba tipo il paradiso terrestre dell'imbecille come me. I liacobo, vai là, proprio con la bava alla bocca, e poi fanno un sacco di trailer, capito, una valangata di trailer, capito, e noi ce li tocca guardare nel telefono o su internet. Vabbè, guardiamoci, insomma, questo, intanto mi arriva dei messaggi in Whatsapp, ma chi se ne frega, andiamo con Batman v Superman, Batman v Superman, Batman versus, non fate gli originali, santo Dio, dai, santo Dio. Forza Marvel, cos'è St.D.C., pessimista che fai film che distruggono tutto, sarà una chiavata, sarà una cagliata, scoffi, dai, oggi. Bello, è il giorno che vai a fare lezioni di piano. Brava, santo Dio, arriva Superman tutti incassati. Trovo, tolite il pigiama e sveglia giorno. Dovevo per indagli una sforchettata dei marori, dai, questo D.C., inutile. Ecco, arriva Ben Affleck. Fargo, Fargo. Fortuna, guarda che tutti scappano. Viva contro, contro l'Apocalisse, bella Ben, sta convincendo come Bruce, sta convincendo, daglielo un po', fortuna, abbracciare il bambino, incazzato nero. Fargo un po' il cappellino bianco, lì. Bella Ben, patatone, fortuna. Un po' di Superman, santo Dio, vai ne dico, la strappa tutti i fumetti, così non smettere un pennebolo. Ma che boi, dove sei? La stazione, la metropolitana, cos'è? Se è incazzato, quasi se è incazzato. Tanno, ben se è incazzato, allè. Tanno, poi, adesso, la pia, facconi. Fortuna, chi è? No, Alfred, Jeremy, Jeremy, letta, allì, santo Dio. Non so, bravo, letta, sei da Batman. Ma, questo, questo, ma anche lo scherzo, è un po'. Tanno, poi, la fiesta. Fiesta. Come su? Tanno, vanno, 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 vanno. Vale, fai il graffiti mentre arriva l'uregano. Dai, santo Dio! Bella l'alentatore, tutt'ora, avete. Non capisci un cazzo? Tu sei super, metti, tagli tu i capelli. Dai, mettiti gli occhiali, fai il giornalista. Ecco, figurati, si sono esplodati anche il missile. Poi c'è un missile russo, figurati. Ma sì, ma mettemla qua, c'è anche nella russa. Dai, tutto positivo, vai. Non devi un cazzo, non devi niente. Già vieni, sei venuto col balcone, santo Dio, eh? Eh? Sì, sei all'hotel, al mare. Dai, chi è? Ex. Cazzo di fuori, la pietrina verde, che lo dormono. Nienti, vengono dal cielo, sì, gli agili vengono dal cielo. Costumi, no! Chi è? C'è anche il tuo reddito. Spazzarino, cosa fai? Bara, non fia. Bulgaria, santo Dio, dai! Puttana e battegnale! Battegnale, cazzo! Chi è? Meno lì? Puttana! Batman con l'armatura! Spacchiamo di la testa! Bella Ben con l'armatura, santo Dio mi stai uffinando! Dove è, Romain? Dove è, Romain? ULTI! Puttana gli ha fatto! Ah! Fanno vedere anche l'Originist, santo Dio! Batwing! Puttana Ben! Sempre più convinto! E chi è? Wonder Woman! Puttana, guarda lì! Puttana, Dennis Madrig! Che chiedi qua dalla percentuale, eh? Non è il nostro amico! Bata! No, spalancola! Eh, su! Oh, Dio, dai! Ci sono anche le luci! Ecco io, c'è anche questa franzia qua! Wonder Woman! Ale, bacchia rosso! Un cazzo! Puttana, se li faccio andare a patinazione! Vai da Dex, vai dal barbiere! Non ti ricorresci! Non ti ricorresci! The Red Capes are coming! Fuck, si, si, forte! The Red Capes are coming! Oh, e doi! Tagli un aslap abatto, ma che ne smette di fare il patà, che è umano lui! C'è una macchinora, fa il filetto! Dai! Dai, dai un aslap, questo, però, sta scena! Tala che gos! Tala che gos! Sì, tanto Dio, bisogna aspettare poco, no? Tanto nel 2016, basta! Basta! Ci vorrebbe giusto, ci vorrebbe giusto, giusto un reboot di Ghostbusters adesso! Puttana, quello sì che ne si sente la mancanza! Un reboot di Ghostbusters, magari anche con tutte donne! Ma sì, dai! Perché no?